Fiume del mio paese, tana di ricordi, cantavi allora favole sommesse ai pioppi attenti nell'ascolto, con lingue rilucenti sfioravi nudi seni di lavandai adolescenti. Patria di chiassosi allievi marinai, rifugio di pirati che rubavano le mele nel podere incustodito, imponevi strofe inargentate. Ma congiurò il progresso, la tua fine. I gridi dell'infanzia ardimentosa si sono perduti nella ruggine del tempo. Vana fu l'attesa di rivedere ninfe e scalzi eroi. Rombi artificiali ti tolsero il potere della voce, t'avvelenarono la luce di cristallo. Abbandonato, provi a ricantare al cielo, amico, la leggenda del nevaglio che t'ha concepito. Ma dal corpo martoriato si levano lamenti, rantoli sommessi, applauditi da fantocci di plastica, impiccati ai cespugli, testimoni della tua agonia. Grazie. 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 Grazie.